Allora, guarda un po' neanche... Hanno detto che andavano piano, eh? A posto E questo è andare piano? A presto A presto A presto A presto A presto A presto Minchia Teo, sei... Sei... In tiro, eh? Minchia, sei in tiro! Minchia, sei in tiro A presto Bella Minchia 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ho la bici, è una merda oggi. Cerca di tenerla più lunga quella linea. Scendi troppo presto da quella linea. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.